Adesso ve la canto. Il mio mondo per darti un volto. Il titolo della canzone, della poesia è Canzone. Ricordo adesso tu Gesù. Se sei al buio tra un abbraccio, tu e non me ne andrò da te. Per portarti, portami alla luce con te Gesù. I giochi imposti, i dolci ricordi di te Gesù. Ti amo quando mi sfiori la mia mente. Quando questa chiedi di me. Sera, questa sera, questa mattina, ogni momento. Scritta e recitata da Cipriano Gioacchino, nato a Terlizio 2355. E facciam che ne ha avuto la pelicula.